Giovedì 23 giugno, ben ritrovati a tutti voi telespettatori, ben ritrovati all'appuntamento quotidiano con l'informazione di Focus TG, l'informazione che vi terrà compagnia, vi terrà informati fino alle 13:30. Siamo in diretta proprio per portare a casa vostra i temi di attualità, la cronaca, le notizie e gli approfondimenti che riguardano chiaramente tutto il nostro territorio. Ebbene, come d'abitudine, anche oggi il Focus TG si apre con la cronaca che ci porta a Vicenza. Un'auto in fiamme lungo la tangenziale, l'automobilista riesce a scendere fortunatamente in tempo prima che si verificasse il peggio. Auto a fuoco in tangenziale, è successo ieri poco dopo le 21 nel tratto di tangenziale tra Vicenza Est e Ovest. Nessuna persona è rimasta ferita. L'automobilista, mentre percorreva la strada, ha visto del fumo fuoriuscire dal cofano. Si è fermato in tempo ed è sceso per dare l'allarme. I vigili del fuoco, arrivati sul posto, hanno spento con la schiuma l'incendio dell'auto, che è andata completamente distrutta. Le cause dell'incendio sono al vaglio della squadra intervenuta. Durante le operazioni di soccorso, la tangenziale in direzione ovest è rimasta chiusa al traffico. E restiamo in città anche per la prossima notizia, per il prossimo servizio. Il questore di Vicenza chiude un bar di Viale San Lazzaro, teatro di aggressioni, presenza di pregiudicati e turbative all'ordine e alla sicurezza pubblica. 12 giorni di chiusura per un bar di Viale San Lazzaro. Il questore di Vicenza dispone la sospensione della licenza e l'immediata chiusura del locale per gravi problemi di ordine e sicurezza pubblica, culminati la notte scorsa con un episodio di violenza e minaccia da parte di 2 individui nei confronti di un cliente pluripregiudicato. Dopo l'aggressione e le minacce di morte, i 2 si sono dati alla fuga prima dell'arrivo di alcune pattuglie delle volanti della polizia. Secondo la ricostruzione, i 2 personaggi, dopo essere entrati nel bar e aver trovato l'uomo che stavano cercando, avrebbero iniziato a colpirlo con una raffica di pugni, facendolo cadere tramortito a terra. A quel punto lo avrebbero avvertito che sarebbero tornati di lì a poco per accoltellarlo. Lo stesso locale era già stato chiuso per 15 giorni dal questore a gennaio, sempre per motivi di ordine e sicurezza, culminati con una rapina a mano armata da parte di un individuo con diversi precedenti che, dopo il colpo commesso altrove per procurarsi denaro e andare a giocare alle slot machine, si era recato alle macchinette del bar di Viale San Lazzaro. Valutati gli interventi effettuati in passato dalle forze dell'ordine, così come la continua presenza di pregiudicati, il questore oggi ha disposto la sospensione della licenza sulla base dell'articolo 100 del testo unico delle leggi di pubblica sicurezza. Un provvedimento finalizzato a interrompere una situazione che può compromettere gravemente l'ordine e la sicurezza, a prescindere dal ruolo e dalle eventuali responsabilità dei gestori del locale. E l'altra notte è stata una notte di maltempo nel bellunese, pioggia, vento e grandine si sono abbattuti in diversi territori. Le zone più colpite: Cavarzano, i comuni di Ponte nelle Alpi e di Alpago. Alberi divelti, grandine che ha ricoperto le strade. Sono oltre una quarantina gli interventi effettuati dai vigili del fuoco la notte scorsa per un forte temporale di pioggia e vento che ha interessato prevalentemente il comune di Belluno nella zona di Cavarzano e i comuni di Ponte nelle Alpi e Alpago. Non solo, maltempo e grandine anche nel primo pomeriggio si erano abbattuti nella zona della Feltrina occidentale tra Arsiè e Agana di Fonzaso. La frequenza ormai comincia a esserci e quindi dobbiamo sicuramente far fronte a delle situazioni che sono difficili da prevedere, e questo è legato ai cambiamenti climatici, e diciamo che il post vaia ci sta portando questo. È difficile anche attuare dei comportamenti di prevenzione in questo senso, perché si ha la difficile percezione di quello che può accadere. I vigili del fuoco, con 23 operatori tra personale permanente e volontario della sede di Belluno, Longarone e Alpago,
con 7 automezzi hanno girato tutta la notte fino a questa mattina per liberare le sedi stradali dagli alberi sradicati dal forte vento e mettere in sicurezza strade, abitazioni e vie. Si sono registrate a causa delle raffiche di vento anche 2 scoperchiamenti delle coperture di abitazioni. Non solo, ma nella zona di Cavarzano è stata interrotta anche la fornitura di energia elettrica per la caduta di alcuni rami sulla linea elettrica di bassa tensione. L'unica cosa che possiamo dire è che fare attenzione, soprattutto quando ci sono delle previsioni di questi temporali, far sì che non ci si muova e si resti in casa il più possibile. Questo mi sento in questo momento di dire ai cittadini bellunesi. L'ondata di maltempo ha avuto conseguenze anche sulla circolazione ferroviaria Ponte nelle Alpi. Sulla linea Belluno Ponte nelle Alpi Calalzo Conegliano il traffico ferroviario è stato sospeso fino alle 9 di questa mattina. E dopo questa breve parentesi appunto sul meteo, sui danni del maltempo nel bellunese, torniamo alla cronaca e torniamo ancora una volta a Vicenza per parlare di sicurezza con controlli straordinari. Anzi, mi correggo, andiamo avanti con un'altra notizia che ci è appena arrivata in redazione. La polizia locale di Caorle ha identificato 17 finti sordomuti che truffano i turisti chiedendo denaro per aprire un finto conto corrente. Fingevano di essere sordomuti e riuscivano a farsi dare denaro dai turisti per costruire un fantomatico centro internazionale dedicato all'assistenza di persone non udenti, disabili e bambini poveri. Sono 17, tutti di nazionalità rumena, i truffatori fermati, identificati e foto segnalati nelle ultime settimane dalla polizia locale di Caorle. Dopo vari controlli, anche in borghese, gli agenti hanno elevato 12 verbali per violazione del regolamento comunale di polizia e sicurezza urbana sul divieto di raccolta firme e fondi, che prevede una sanzione di 50 euro, il sequestro del denaro e del materiale. Per dissimulare la truffa, i finti sordomuti sottoponevano ai passanti anche dei moduli scritti in italiano o tedesco da compilare e sottoscrivere, spesso con penne a inchiostro simpatico per poter poi far sparire le tracce dell'inganno. Scattato anche il DASPO urbano con l'obbligo di lasciare la città e non rientrarvi per 48 ore. Nei confronti di 3 falsi sordomuti sono state inoltre presentate denunce all'autorità giudiziaria per accattonaggio molesto, reato del codice penale. Torneremo a parlare più avanti di sicurezza a Vicenza. Adesso però ci spostiamo a Romano De Zellino perché proprio pochi secondi fa il sindaco Simone Bontorin, rieletto con l'84% dei voti nell'ultima tornata elettorale, ha nominato la nuova giunta del comune appunto di Romano De Zellino. Per noi sul posto ha raccolto le dichiarazioni di Simone Bontorin la nostra collega Chiara Gaiani. Siamo qui a Romano con la nuova giunta del comune di Romano De Zellino che per i prossimi 5 anni mi aiuterà nel governo e nell'amministrazione del comune, e partendo qui dalla persona alla mia destra abbiamo Paolo Rossetto, assessore esterno che si occuperà di lavori pubblici, protezione civile e polizia locale. Poi abbiamo Franca Meneghetti che si occuperà dei suoi assessorati storici, istruzione, cultura, sport e delle pari opportunità. Abbiamo poi Remo Seraglio che ci ha aiutato negli scorsi 3 mesi, ma che si prenderà in questa nuova edizione dell'amministrazione le attività economiche, il turismo, l'identità locale, ma soprattutto manutenzioni, infrastrutture viabilistiche e decoro urbano. Abbiamo Giambattista Ronzani, nuovo entry della Giunta, che si occuperà del sociale nelle sue diverse declinazioni, particolarmente dei giovani, già una delega che aveva in passato da consigliere, e del volontariato. E infine, ma non per ultima, Elisabetta Casagrande, assessore affari generali, personale, CED, ambiente, territorio, ecologia, legalità e trasparenza amministrativo e vice sindaco del comune di Romano De Zellino. Per cui con questa squadra, che è una sintesi di tutto quello che è stato l'impegno della squadra di Cuore in Comune, credo che, come l'abbiamo definita noi, uno squadrone, faremo faville, ma soprattutto daremo quello che è il programma che abbiamo portato avanti in questi anni, ma soprattutto le grandi iniziative per il futuro di Romano che la proietteranno non nei prossimi 5, ma nei prossimi 10, 15 o 20 anni.
E chiaramente nel ringraziare Chiara Gaiani vi ricordo che questa sera nel corso delle appunto edizioni serali dedicate all'informazione su Rete Veneta con TG Bassano e TG Vicenza daremo poi tutti gli ulteriori dettagli su questa notizia e su tante altre che svilupperemo durante la nostra diretta di pranzo qui al Focus TG. Adesso è arrivato il momento di concederci 2 minuti di pausa, andiamo in pubblicità, rientriamo subito con tante altre notizie di cronaca, poi c'è l'attualità che incombe, dobbiamo parlare anche degli esami di maturità, insomma tanto di cui discutere insieme. A fra poco. Sono quasi le 12:15, questo vuol dire che abbiamo più di un'ora per restare in vostra compagnia, per la nostra diretta con tante notizie, quindi ben ritrovati a Focus TG. Noi andiamo avanti con la cronaca che ci porta a Campodarsego, disavventura per i ragazzi del Grest proprio di Campodarsego dopo aver sorpreso un malintenzionato a rubare una bici, si sono visti addirittura minacciati con un cavatappi. Ha minacciato con un cavatappi animatrici del Grest e ragazzi che lo avevano sorpreso a rubare una bicicletta vicino al patronato della chiesa di Campodarsego. Un 22enne marocchino ha estratto infatti il cavatappi appuntito minacciando di morte i giovanissimi. Lo straniero è poi scappato verso la stazione. I ragazzi però non si sono persi d'animo e lo hanno seguito avvisando anche le forze dell'ordine. Il 22enne è però riuscito ad intrufolarsi sul treno. A San Giorgio delle Pertiche però ha trovato i carabinieri di Cittadella ad aspettarlo, che l'hanno fatto scendere ed arrestato per tentata rapina. Dopo l'incidente a Galliera Veneta, nell'Alta Padovana, che è costato la vita al 21enne Alberto Moretti, la Procura Patavina apre un'inchiesta per omicidio stradale. È stata aperta un'inchiesta per omicidio stradale in seguito alla morte di Alberto Moretti, il 21enne deceduto sabato scorso in uno scontro con un'auto avvenuto lungo la strada degli Alberi a Galliera Veneta, a pochi metri da casa sua. La conducente della Hyundai Tucson, coinvolta nell'incidente, è stata iscritta nel registro degli indagati dal pubblico ministero padovano Roberto D'Angelo. È stata disposta anche l'autopsia sul corpo della vittima per capire come e quando è deceduto. Verrà nominato anche un tecnico per ricostruire dettagliatamente la dinamica dell'incidente. E si sono tenute nella chiesa di Rubano, in provincia di Padova, le esequie di Gabriela Serrano, la donna uccisa dall'ex compagno a Vicenza lo scorso 8 giugno. Entra seguita dai suoi cari con in mano un fiore bianco nella chiesa di Sarmeola di Rubano, la salma di Gabriela Serrano, la 46enne di origine venezuelana, uccisa dall'ex compagno Zlatan Vasiljevic, che poco dopo ha ucciso anche l'ex moglie Lidia Milikovic l'8 giugno scorso a Vicenza. Una chiesa gremita che ha voluto tributarle l'ultimo saluto. Padre Carlo ha invitato a riflettere nella sua omelia su come gli uomini spesso non riescono a crescere e siano immaturi. Oggi noi maschi abbiamo dei problemi, non si sa da cosa dipendano, probabilmente siamo cresciuti meno rispetto al genere femminile, probabilmente c'è una violenza, c'è un'immaturità, c'è un'incapacità di saper usare i linguaggi umani, i linguaggi dell'amore, il linguaggio del rispetto, il linguaggio della dignità. Presenti vicino ai familiari anche le istituzioni, la sindaca di Rubano, Sabrina Doni, e l'assessora alle pari opportunità del comune di Vicenza, Valeria Porelli, che hanno ricordato come quello dei femminicidi sia anche un problema culturale. Sì, è un giorno molto triste per questa comunità, oltre che per tutta la comunità italiana, non solo rubanese, perché è una sconfitta quella che stiamo celebrando oggi. Una donna che poteva tranquillamente vivere la sua vita con le proprie figlie, invece è stata interrotta una vita innocente per violenza.
Prima della politica dovrebbe intervenire la legge, lo dico da avvocato, quindi dovrebbero un po' essere perfezionate e rese operative le disposizioni che sono state attivate proprio per combattere questo fenomeno. Mi riferisco al codice rosso, che dovrebbe essere reso per esempio operativo a 360 gradi. Gli abbracci tra gli amici che sanno di aver perso una persona importante, strappata al mondo da chi diceva di amarla. Paura e sconcerto l'altra sera in un supermercato di Campagna Lupia. 2 rapinatori sono entrati con fucile e pistola. 4 gli arresti totali, 2 fanno parte della Mala del Brenta. Un altro supermercato preso di mira. Ieri sera, poco dopo le 18 a Campagna Lupia in via Roma. 2 persone sono entrate con il volto coperto da una mascherina e da un cappello. Hanno puntato un fucile e una pistola contro le cassiere. Si sono fatti consegnare l'incasso, 1.400 euro, poi sono fuggiti. A bordo di uno scooter. Una rapina in stile Mala del Brenta, seminando il panico tra i presenti. Immediato l'allarme alle forze dell'ordine e 40 minuti dopo i carabinieri di Vigonovo, impegnati in uno specifico servizio antirapina, hanno fermato alcune persone a bordo di un'auto con il denaro precedentemente rubato e 50 munizioni calibro 9 all'interno. Successivamente è stato trovato anche il nascondiglio dove i rapinatori avevano nascosto lo scooter e le armi utilizzate durante l'assalto all'interno dell'abitazione di un complice a Campagna Lupia. C'erano anche un fucile a canne mozze con matricola a brasa, scacciacani a salve, passamontagna, caschi e materiale utilizzato per la rapina, compresa una fascia utilizzata da uno dei banditi per nascondere un tatuaggio sul braccio. I 4 sono stati arrestati per rapina aggravata in concorso, detenzione e porto illegale di arma clandestina, detenzione abusiva di munizioni e ricettazione. 3 sono stati portati in carcere, 1 è ai domiciliari in attesa dell'udienza di convalida. 2 fanno parte dell'ex Mala del Brenta di Felice Maniero, un terzo è un ex finanziere. Ora si cercherà di capire se la coppia possa essere responsabile anche dei precedenti recenti colpi nei supermercati. Sorpresi i residenti della zona. Io abito qua da molti anni, da quando ero bambina, e questi episodi qua che ricorda io, c'è sempre stata una zona molto tranquilla. Questa è una zona tranquillissima, ma è successo una cosa del genere almeno da un bel po' che io la frequento, quindi non ho mai sentito una cosa del genere. E adesso ci spostiamo di nuovo nel Padovano per parlare di alcune ricerche che ripartono, riguardano una persona scomparsa nel 2020 tra Veneto e Trentino. Parliamo dell'escursionista padovano Gianni Sadocco. Ebbene, ieri sono riprese le ricerche in alcune zone che finora non erano ancora state controllate. Di Gianni Sadocco, escursionista di Monselice, non si hanno notizie dal 12 novembre del 2020, quando era uscito in passeggiata al passo della Borcola, al confine tra Veneto e Trentino. Ieri sono riprese le sue ricerche. I vigili del fuoco del comando di Vicenza, con il personale del reparto volo di Venezia del nucleo SAPR, sistemi aeromobili a pilotaggio remoto, e con la collaborazione del personale del soccorso alpino e dei carabinieri, hanno effettuato delle ricerche mirate nella zona del Monte Pasubio. Dopo un briefing iniziale tra tutti i 25 soccorritori, presenti anche i familiari e rappresentanti dell'associazione Penelope, 12 operatori del soccorso alpino sono stati portati in quota dall'elicottero Drago 149. Gli operatori si sono suddivisi in più squadre, verificando 2 canaloni, le cui coordinate sono state trovate nel computer dell'uomo e che fino ad ora non erano state controllate. Utilizzati anche sistemi di pilotaggio remoto, anche se le condizioni meteo ne hanno limitato l'uso. L'ultima squadra è stata recuperata in quota nel tardo pomeriggio dall'elisoccorso del Soccorso Alpino di Trento. Purtroppo le ricerche hanno dato esito negativo. E ricorderete che proprio durante il nostro Focus TG di ieri vi abbiamo dato
la notizia di una storia andata fortunatamente a lieto fine, ma che avrebbe potuto trasformarsi in tragedia. La bimba di 4 anni a Treviso che insomma cade dal balcone di casa e viene afferrata al volo da un passante. Ebbene, in via Sant'Antonino, proprio a Treviso, dove si è verificato questo episodio, negozianti e residenti sono ancora increduli. C'è già chi parla del miracolo di Sant'Antonino per questo salvataggio provvidenziale, e noi vi raccontiamo tutto e ascoltiamo le voci anche dei residenti nel prossimo servizio. Era scritta che lui doveva passare per salvare la bambina, non per fare la bicicletta. Se non c'era lui, in questa ora non passava nessuno, non c'era qua. Era l'unica persona che camminava. Al momento giusto, nel posto giusto, per Arben Cipi, titolare del negozio di biciclette, quello che è accaduto non sembra una coincidenza. In zona lo chiamano già il miracolo di Sant'Antonino e non è difficile capire perché. Una bambina di 4 anni che cade dal balcone a 8 metri d'altezza e viene afferrata al volo da un giovane che poco prima nel suo negozio gli aveva chiesto di riparare una foratura. Mezz'ora di tempo per il lavoro. Il giovane ha deciso allora di andare a prendere un caffè. Il momento che lui è uscito da qua, sentiva la ragazza che urlava, la bambina. La piccola, approfittando della svista della babysitter, era andata nel poggiolo con il tablet dei genitori, salendo forse sopra il ventilatore dell'aria condizionata. L'iPad le è scivolato di mano cadendo nel vuoto, il gesto istintivo per cercare di prenderlo e la perdita di equilibrio. Proprio in quel momento il giovane ha sentito le urla disperate. La bambina era solo su una mano sulla ringhiera e urlava, piangeva. Lui correva subito e il momento che la ragazza non aveva più forza, si è staccata, lui è saltato in aria a prenderla e mi ha detto che la prenda da un braccio e aveva paura che ha fatto male sul braccio, però niente di che lui è caduto con la bambina in petto dopo. La bambina non ha fatto proprio male, niente. E così mi ha raccontato lui, poi lui era tutto scioccato, non vedeva niente più, anche qua, quando è venuto qua, che mi ha raccontato, tremava tutto. Lui ha fatto un miracolo. È un miracolo, sì. Per Dio è un miracolo proprio. La vicina che abita nello stesso condominio, la bambina la vede quasi ogni giorno. Sì, la conosco, la adoro proprio, perché sempre sorride. È una bimba vivace, una bimba proprio neanche non si ricorda chi ha fatto questo giro. La signora ha parlato anche con la madre della bimba, è felice e incredula. Se non era per quel ragazzo, la sua piccola poteva non essere più con lei. Sì, poverina, fino adesso che si sente malissimo. In quartiere nel frattempo la notizia emoziona ed è iniziata una specie di caccia all'angelo. Il ragazzo tra i 25 e i 28 anni ha parlato con il SUEM, è intervenuto sul posto, ha detto di non sentirsi un eroe, per più di qualcuno invece dovrebbe essere premiato per il suo gesto. Ho letto che non si sa ancora chi è, ma questo deve essere premiato pubblicamente, sicuramente. E adesso ci spostiamo a Mogliano Veneto, cambiamo decisamente argomento, parliamo di politica, o meglio parliamo del terremoto politico che ha scosso l'ambiente, nessuna ricucitura tra la Lega e gli amministratori comunali. In realtà ho avuto riscontri da affermazioni del sindaco avvenute anche ieri, dove diceva che già da 2 mesi c'era pronta quella lettera, quindi se la lettera era già pronta da 2 mesi vuol dire che nulla ha a che vedere con il rinnovo della sezione che avviene in fase successiva e nulla ha a che vedere con la nomina di Gherardi, quindi probabilmente era un'azione già pianificata da tempo e magari con una connotazione più politica che non relativa ai problemi della sezione. Una mossa politica premeditata sarebbe alla base del terremoto politico che ha scosso il Terraglio, epicentro il municipio di Mogliano Veneto, dove sindaco, 2 assessori, 5 consiglieri hanno abbandonato in massa la Lega riconsegnando la tessera. Se le prime dichiarazioni del commissario provinciale leghista Boff erano votate alla diplomazia, 24 ore dopo si cambia tono, pur dicendosi ancora disponibili alla ricucitura. C'è tutta la volontà e l'impegno nel voler capire se ci sono problemi e andare anche incontro all'amministrazione, compatibilmente con quelle che sono le regole di un partito, voglio dire.
Ma i margini non ci sono, lo strappo è consumato. Il sindaco Davide Bortolato ribadisce fuori microfono la linea: il 30 giugno alle 18:30 in Consiglio Comunale nascerà un nuovo gruppo. La motivazione ufficiale, anche se non l'unica, resta la nomina di Alberto Gherardi a neocommissario della sezione moglianese del Carroccio, vissuta dagli amministratori ex leghisti come un affronto. Sullo sfondo alcune vicende giudiziarie che hanno visto lo stesso Gherardi coinvolto in veste di dirigente all'urbanistica in comune a San Michele al Tagliamento. Andiamo a vedere il casellario giudiziario, non risulta nessuna condanna a carico di Gherardi. Che dopo sia in fase di accertamento una vicenda che è successa a moltissimi tecnici, voglio dire, che sono trovati implicati. La scelta di Gherardi è stata semplicemente molto semplice e banale, perché era l'ultimo segretario eletto democraticamente della sezione, per cui c'era da fare questa fase transitoria. Ero sicuro che fosse persona che conoscesse benissimo tutti i militanti della sezione eccetera. Era tra l'altro stato l'ultimo segretario, per cui è stata una cosa, voglio dire, più che altro tecnica, ma non c'è nessuna visione politica. Lo stesso per Bof vale per l'ex assessore Carlo Albanese, accusato di aver diffamato sui social tramite un profilo fake un consigliere di minoranza, per questo dimissionario nel marzo 2020. Al di là dei casi specifici, resta una Lega in forte difficoltà, dove le voci dissidenti si moltiplicano. Basti pensare all'europarlamentare trevigiano Gian Antonio Darè, sulla cui testa pende sempre l'espulsione dal partito per aver più volte criticato Salvini, ma sono in molti a perdere i freni inibitori, così il consigliere regionale Fabrizio Boron. Gli sfoghi sulla stampa, ma non è una questione di Lega, avviene nel Partito Democratico, avviene in qualsiasi partito, solitamente succedono quando all'interno del partito non c'è un luogo dove discutere. Se commissari tutto, se tieni chiuso tutto, se non fai congressi, non fai riunioni, non crei una situazione e un luogo di dibattito e discussione di scelte, è normale che prima o poi la corda si spezzi. Mentre lo scontro interno si balcanizza, l'opposizione attacca e trova facile terreno. Chiediamo che vengano fuori le reali motivazioni della rottura, innanzitutto, ma soprattutto chiediamo anche che ci sia una garanzia da parte di questa maggioranza sulla loro tenuta, perché Mogliano ha bisogno di essere amministrata. E adesso ascoltiamo proprio la voce dei cittadini di Mogliano Veneto che sembrano schierarsi dalla parte del sindaco. Posso dirle una cosa, l'ho restituita anch'io da molto tempo. Ero iscritta alla Lega e l'ho restituita. Mi ha profondamente deluso. Quindi uno deve essere coerente, dice? Secondo me sì, bisogna essere coerenti, con il culo su tante sedie non si sta, perché alla fine si fa col culo per terra. E mi fa piacere che anche il sindaco si sia reso conto, perché io l'ho votato questo sindaco, sono stata una di quelle che l'ha votato, però non si può. Si vede che non è della linea di Salvini, si vede, lui è un'altra Lega, sarà una Liga Veneta, vera no? No, della Lega di Salvini, che ha fatto bene. Salvini conta solo che va da una vita. E ora che basta, no? A Mogliano i cittadini sembrano stare dalla parte del loro sindaco più che di un partito che sembra aver perso aderenza con il territorio. Questa è la critica generalizzata alla Lega nel giorno in cui si commenta la mossa shock di mezza giunta, ammutinamento che fa discutere anche a livello nazionale con i partiti in attesa dell'esito dei ballottaggi. Quanto a un primo cittadino, dicono un po' tutti, si giudica più sui temi concreti. Penso che il sindaco Bortolato per me è stato eccezionale. Ha mantenuto quello che aveva promesso, ad esempio, a caso mio, mi ha asfaltato la via, niente da dire, è stato di parola. Grande Bortolato. Avrà avuto i suoi buoni motivi, si vede che non l'aveva supportato e probabilmente ha deciso così. Sorpreso, non sapevo che ci fosse problemi all'interno evidentemente della Lega. Penso che ha fatto bene, perché la Lega per me è tutta si può dire, un partito che non mi piace tanto. Prima quando c'era Carola per me era meglio. E anche quello lì doveva essere più leali, cominciando dal signor Salvini che non si voglia ancora a fare qualcosa. E adesso ci prendiamo una piccola pausa pubblicitaria, rientriamo fra poco. Ben ritrovati a Focus TG. Allora, dopo una lunga parentesi di cronaca dove abbiamo toccato anche la politica a Mogliano Veneto, ma anche
con la nomina della nuova giunta a Romano De Zelino. Ebbene, adesso parliamo di maturità, parliamo di scuola, perché insomma oggi è il secondo giorno delle prove scritte proprio degli esami di maturità. Andiamo a rivivere però insieme la giornata di ieri, prima prova, quella di italiano, ecco le voci degli studenti di Treviso. Com'è andata? Bene dai, tutto bene. Esame difficile? No, avevo più idee del solito. Traccia scelta? B1, che era sulle discriminazioni razziali. Io ho scelto la traccia sui social media. L'ho trovata più facile, avevamo già fatto una simulazione in classe, però l'ho trovata più facile questa. Al via gli esami di maturità 2022 che dopo 2 anni di soli orali tornano con la prima prova scritta. La notizia che sarebbero tornati gli iscritti ha inizialmente scioccato gli studenti, nessuno se lo aspettava. È stato un po' traumatico, diciamo, non ce l'aspettavamo, però alla fine è bello tornare alla normalità. Il problema è stato che ce l'hanno detto forse un po' tardi, primo quadrimestre non si sapeva ancora com'era questo esame. L'anno scorso abbiamo fatto una settimana a scuola, una settimana in DAD quasi tutto l'anno, più o meno a partire da novembre mi pare, e quindi abbiamo perso molto tempo col programma, avrei preferito per quello fare gli esami in DAD. E l'esame in presenza è stato a mio avviso abbastanza tosto perché non eravamo più abituati, insomma anche dopo 2 anni di esame fatto in DAD a distanza è stato un po' difficile, però dai è andata penso bene, comunque le tracce offrivano buoni spunti di riflessione e anche di analisi dei testi. No, pensavo molto peggio, invece sono stati tutti molto gentili, anche i professori ci hanno messo a nostro agio, soprattutto dopo 2 anni passati chiusi in casa, è stato tutto molto semplice e anche le tracce erano carine, diciamo. Io ho scelto la traccia C, che trattava della tematica del Covid, perché penso non sia banale riparlare di questa tematica, perché siamo stati molto bravi a superarla. E domani altro scritto? Domani altro scritto di inglese e speriamo bene anche per quello, dai. Domani latino sarà un po' più tosta, però ci siamo preparati per questo e speriamo che vada bene, ecco. E da Treviso ci spostiamo a Vicenza, ecco come hanno vissuto il primo giorno di maturità gli studenti vicentini. Le tracce erano abbastanza facili e quindi ecco ce l'abbiamo messa tutta. Che tema hai scelto? Quello dell'attualità e sui social network. Io ho scelto cambiamento climatico. Ho fatto la traccia B1 riguardo le leggi razziali e gli ebrei. Io ho scelto C1 sul Covid, attualità. Nessuna delle tracce che mi aspettavo è uscita, però penso sia una traccia molto comune al giorno d'oggi, dato che tutti usiamo i social, e quindi ho deciso di scegliere quella lì. Sì, l'abbiamo già studiato, quindi speriamo bene. Io ho scelto tipologia B sulla musica e insomma un po' sugli alieni, qualcosa di fantascienza un po'. Ho fatto il tema sul razzismo. Ormai è un tema che ti appassiona? Sì, un sacco di argomenti cui posso collegare. Sono preparata, le so le cose, ma questo blocco dell'ansia e della maturità si fa sentire. Adesso si aspetta l'esito. Avete fatto qualcosa di scaramantico ieri sera? No, assolutamente no, relax totale e nessun libro aperto. No, scaramanzia poca devo dire, perché alla fine si conta solo sulle proprie abilità. Sì, sono andata a Monteberico, però c'era un sacco di gente, ma la pensavo un po' più diversamente io. Non ho fatto le preghiere, ho fatto le gradinate sulle ginocchia, però vabbè. Spero di aver fatto un super tema e domani vengo concentrato per ricominciare per la seconda prova, che sarà sicuramente dura, però darò sempre il massimo. E dopo la voce degli studenti restiamo a parlare degli esami di maturità, restiamo a parlare della prima prova che si è svolta ieri, ascoltando gli insegnanti. Questa è una prova che spaventa sempre gli studenti, quest'anno dovrebbero essere meno spaventati tenendo presente che sono i loro insegnanti che la fanno, ma a sentire gli umori sembra proprio il contrario. Maturità 2022, il giorno della prima prova è arrivato anche per gli oltre 7.500 studenti vicentini interessati. Alle 8.30 le buste sono state aperte e comunicate i temi proposti. L'analisi di una poesia del Pascoli, l'analisi di un brano del Verga sono sembrati mediamente alla portata di una buona parte degli
degli studenti. Senza particolari sorprese nemmeno i temi di attualità riguardanti il cambiamento climatico, l'iperconnessione e gli effetti della pandemia. Il Covid ha comunque caratterizzato la stessa prova d'esame, dove le mascherine, pur non obbligatorie, erano fortemente consigliate. Riusciamo a garantire il metro di distanza, i 2 metri fra la commissione e lo studente, per cui quando sono sul posto di lavoro possono abbassare la mascherina e quindi tenendo conto anche del caldo non era obbligatoria, avendone distanze però, questo sì. All'inizio erano preoccupati, però mi pare che complessivamente si siano adattati bene alla situazione, dimostrando una grande maturità, devo dire, quindi sono veramente commosso dal comportamento degli studenti che ho trovato. Gli autori Pascoli e Verga sono tra i più conosciuti, quelli che nessuno trascura nel proprio programma, e anche la tipologia B è molto interessante, il testo della Segre è di attualità, facile, permette a loro diversi collegamenti anche con la storia, insomma un bel testo. Chiudiamo allora il nostro tour di voci, di sensazioni raccolte con quello che ci hanno raccontato gli studenti di Bassano. Dopo lo stravolgimento imposto dalla pandemia, gli esami di maturità tornano nella loro formula più classica, ovvero con le 2 prove scritte e l'orale. Oggi il via con il tema di italiano, 7 le tracce proposte agli studenti, da Giovanni Verga al Covid, da Liliana Segre all'iperconnessione, ma anche la musica, Giovanni Pascoli e i cambiamenti climatici. Ho scelto la traccia sul clima. Tu? Io ho scelto una tipologia B1 che parlava di Liliana Segre. Speriamo bene, speriamo. Sicuramente meglio di come andrà domani, quello sicuro. Che prova hai domani? Economia. Difficile? Più di italiano sicuramente. Ho scelto anch'io la 7 dei social network, è andata abbastanza bene, più preoccupato per domani. Hai dormito stanotte? Sì, serenamente ho dormito. Domani avrò un po' di ansia sicuramente. C'erano alcune tracce che non mi piacevano per niente, però poi ho trovato quella che fa per me. Hai dormito stanotte? No, per niente. Cioè, ho tirato proprio, ho studiato storia, domani farò la stessa cosa, anche stanotte probabilmente, fino all'orale, poi festa. Emozionata stamattina? Sì, molto. Io ho scelto la B2, che era la traccia sulla musicofilia con un brano di sax, però conoscevo il personaggio perché ho dei libri a casa e allora sono stato fortunato, diciamo. Erano temi secondo me trattabili senza che ci fosse una preparazione, insomma, prima di chissà quale tipo. Domani prova di matematica e poi si affronta l'orale. Sì, sono anche l'ultimo giorno, quindi ho ancora un bel po' di tempo da aspettare l'8 luglio. E adesso ci prendiamo 2 minuti di pubblicità, torniamo per parlare dell'emergenza siccità. Manca poco, alle 12:45, ben ritrovati a Focus TG, siamo a metà del nostro cammino giornaliero per appunto portare a casa vostra l'informazione del Veneto dal Veneto. Ebbene, come promesso, adesso parliamo di allarme siccità. Scatta l'ordinanza a Vicenza, poi vedremo anche in tanti altri comuni, l'ordinanza, dicevamo, del comune per limitare i consumi di acqua potabile, divieto di lavare auto, di riempire piscine e orari prestabiliti per irrigare il giardino di casa. Era stata annunciata e visto il perdurare della siccità è stata firmata. Scatta l'ordinanza del sindaco di Vicenza per limitare i consumi di acqua potabile, che riguarda dai piazzali agli autoveicoli, dalle piscine agli orti, limiti che saranno validi fino al 31 agosto e in caso di mancato rispetto le sanzioni previste andranno da 25 a 500 euro. Ordinanza arrivata, purtroppo la siccità è troppo grave anche a livello nazionale, quindi divieto di lavaggio delle macchine private, non invece agli autolavaggi professionali che continueranno a lavorare, divieto di innaffiamento dei giardini negli orari dalle 6 alle 24, divieto di utilizzo di fontane, piscine, docce, a meno che non si abbiano i sistemi di riciclo dell'acqua piovana, che tra l'altro noi sensibilizziamo ad avere, e divieto di lavaggio dei vialetti, delle stradine anche private, a meno che non ci sia un'autorizzazione specifica comunale. Situazione grave, ma al momento
momento l'ipotesi razionamento di acqua potabile non è contemplata. Ma si pensa anche ad un razionamento dell'acqua potabile? Al momento no, devo dire, anche se purtroppo i dati che ci arrivano da Viacqua e che riguardano anche le risorgive e le fonti sono purtroppo allarmanti, ma al momento non l'abbiamo in previsione. Come già disposto dal Genio Civile, i pozzi artesiani a getto continuo a uso domestico devono essere regolati con dei dispositivi di chiusura. L'appello ai cittadini è quello di ridurre i consumi domestici di acqua ai soli usi potabili ed igienici, adottando le buone pratiche. E contro lo spreco idrico scendono in campo anche i comuni del Bassanese con un'ordinanza promossa dal sindaco di Cartigliano Germano Racchella. Niente acqua dell'acquedotto per lavare cortili e piazzali o per pulire la propria automobile. E niente acqua dell'acquedotto soprattutto per riempire piscine, cisterne, vasche, fontane, men che meno per irrigare e annaffiare l'orto o per ogni uso diverso da quello alimentare e per l'igiene personale. Parte da Cartigliano l'ordinanza per il risparmio idrico varata dal sindaco Germano Racchella e già raccolta da molti colleghi del Bassanese per limitare l'utilizzo dell'acqua potabile sino alla fine dell'estate. La carenza idrica è infatti troppo grave in questo periodo e la situazione è resa ancora più complicata dall'assenza di precipitazioni, dalla falda che si abbassa sempre più e dai fiumi che stanno boccheggiando, trasformandosi in distese di sassi riarsi dal sole. I comuni dell'area bassanese, Cartigliano, Bassano, Rosà, Marostica, Rossano Veneto, Romano Dezzelino, Cassola e Schiavon per il momento, adotteranno quindi le misure concordate dai primi cittadini, ordinando alla cittadinanza e su tutto il territorio con decorrenza immediata il divieto di prelievo e consumo di acqua dell'acquedotto per qualsiasi cosa che non sia l'uso alimentare e l'igiene personale. Inutili sprechi verranno sanzionati e ogni municipio deciderà come misurare le multe per chi verrà sorpreso a utilizzare la risorsa idrica in modo non consono. E peggiora di giorno in giorno la situazione dei fiumi e dei canali a Padova, ce ne parla il nostro collega Federico Fusetti. C'è sempre meno acqua. A Padova il livello del Bacchiglione e dei canali scende continuamente, siamo ormai in piena emergenza. E poi i detriti nei canali interni bloccano la poca acqua rimasta che non riesce a raggiungere il tronco principale. Sotto il Ponte dei Cavai, al Bassanello ad esempio, la cooperativa Piovego cerca di liberare l'area per far scorrere l'acqua in collaborazione con il Genio Civile, competente per la gestione delle acque. Ora tenete conto che i canali interni sono praticamente prosciugati, quindi la situazione è grave. Ovviamente è grave dal punto di vista generale perché non sta piovendo, la soglia continua ad abbassarsi intorno ai 10 cm al giorno. Sono tanti. Che sono tanti, quindi si tratta di una situazione emergenziale e stiamo interloquendo con il Genio Civile che appunto ha la competenza su questo tema e che è qui anche oggi in sopralluogo per capire come intervenire. In attesa della nuova giunta l'assessore Gallani può fare solo ordinaria amministrazione, ma il monitoraggio è costante, il momento troppo delicato e poi anche gli alberi rischiano di morire per la siccità. La situazione è dettata sia dalla siccità perdurante da mesi e sia dal grande caldo di queste ormai settimane che si stanno accumulando. In sofferenza è tutto il patrimonio arboreo. Da un mese sono iniziate le irrigazioni e la sostituzione degli alberi morti. Per questo è importante piantare molti alberi e aumentare il patrimonio della città, tenendo conto proprio del fatto che in questi giorni di emergenza c'è il rischio di perdere quelli più deboli. E continuiamo a parlare di emergenza siccità. Dal tavolo di confronto in provincia a Vicenza arriva un pressing sulla regione. Sono necessari interventi strutturali per salvaguardare le risorse idriche. Salvare le risorse idriche e il raccolto dei campi, salvare il pesce, ma anche il mais, intervenendo con azioni strutturali per far fronte alla carenza d'acqua che non può essere trattata come un problema emergenziale, ma con programmazione di lungo periodo. Questo quanto è emerso dal confronto convocato in provincia con i consorzi di bonifica, le associazioni degli agricoltori, il presidente bacino di Pesca B e la polizia provinciale. E questa discussione che si è aperta oggi serve per indirizzare un invito alla Regione Veneto, quindi sarà mia premura insieme con i colleghi della provincia indirizzare una lettera a Bottacin e a Caner in qualità di assessore all'ambiente e all'agricoltura per un incontro qui specifico in provincia di Vicenza. Dato
una tendenza all'aumento delle temperature e una riduzione della piovosità come è accertata, è necessario istituire una regia che preveda delle soluzioni nel medio e lungo periodo, senza dimenticarsi che oggi viviamo un momento estremo. Incontro che nasce per un duplice motivo. Uno, fornire le linee guida vista la situazione vissuta dai sindaci di Brendola e Sarego, che sono stati costretti ad emettere un'ordinanza di divieto di prelievo dell'acqua irrigua di un corso d'acqua a conseguenza della moria di pesci. 2, conciliare questa necessità con il mondo agricolo. In questo caso a margine dell'ordinanza, perché stiamo cercando di fare in modo che questa ordinanza rientri, ci stiamo organizzando sul territorio anche con l'aiuto dei privati che ci hanno messo a disposizione dei pozzi ulteriori per riportare l'acqua all'interno del corso d'acqua e attraverso la tornizione concordata con le associazioni di categoria che rappresentano gli agricoltori del territorio, stiamo cercando di riportare l'utilizzo dell'irrigazione. E a proposito di siccità e di verde pubblico, ci ha raggiunto in studio con noi l'assessore all'ambiente e all'urbanistica di Bassano del Grappa, Andrea Viero. Buongiorno Assessore. Buongiorno Alex, grazie dell'invito e buongiorno a tutti. Allora, l'assessore è qui per parlare chiaramente di tematiche che riguardano l'ambiente, che riguardano il verde urbano, ma nei giorni scorsi proprio noi di Rete Veneta nel corso dei nostri telegiornali, dei nostri TG Bassano, abbiamo parlato di un fenomeno che ha incuriosito e anche preoccupato tanti bassanesi. Parliamo dei lecci di Viale dei Martiri. Ringrazio la regia di Fabio Verin e Alessandro Costacurta, prontissimi nel supportarci con le immagini. Sono degli alberi che hanno un valore fortemente simbolico e storico per tutti i bassanesi, ma oserei dire per tutti i cittadini, insomma, perché sappiamo tutti che cosa ricordano. E guardate le foglie di questi alberi come sono ridotte, attaccate da un batterio, da un sicuramente un problema che sta minando l'integrità degli alberi. Assessore, a tal proposito, che cosa sta facendo l'amministrazione comunale, e poi possiamo un po' tranquillizzare i tanti telespettatori e i tanti bassanesi che insomma hanno visto queste immagini e sono rimasti un po' scioccati. Sì, hai detto bene Alex, è un pezzo di storia della nostra città che va tutelato in tutti i modi. È chiaro che la preoccupazione è stata subito tanta, tutti i lecci presentavano i sintomi di un attacco parassitario molto forte e questo afide che si attacca sotto la foglia e bucherella, diciamo, la struttura fogliare, mettendo in forte crisi tutto l'apparato. Siamo intervenuti subito attraverso la partecipata SIS che ha posto in cura subito le 17 piante e vedremo nelle prossime settimane già dei miglioramenti. Già adesso, passando le piante che erano state meno attaccate, vedete che sono già in fase di miglioramento. È chiaro che tutto l'intervento sarà perfezionato quando ci sarà la potatura di settembre, quando ci sarà poi la commemorazione dei martiri dell'eccidio del Grappa, dove ci sarà la possibilità di pulire da quelle che sono le foglie più secche, quelle ammalorate, e sotto ci sarà la nuova vegetazione. Quindi bisognerà aspettare ancora, diciamo, un paio di mesi per rivedere i lecci integri senza, diciamo, questo parassita che ne ha compromesso un po' l'integrità. Il trattamento è un trattamento di tipo endoterapico, si fanno delle iniezioni alla base della pianta, poi attraverso i canali della pianta stessa diciamo che il prodotto entra in circolo all'interno della pianta e fa sì che la pianta da sola si difenda e cacci via l'afide, il parassita. Sono recuperabili tutti e 17 gli arbusti, gli alberi, o ce n'è qualcuno che magari dovrà essere sostituito? Ora, diciamo che c'era una pianta nello specifico che era molto più danneggiata rispetto agli altri, dove si era propagato di più il parassita, forse proprio la pianta da cui è partito poi tutto, diciamo, l'infezione su tutte le altre piante, che sicuramente dal punto di vista fogliare è quella più compromessa. Monitoreremo anche quella. È chiaro che se ci fosse la necessità, perché la pianta è troppo in sofferenza o perché la pianta appunto non riesce più a recuperare, dovremo provvedere alla sostituzione, ovviamente con un leccio di idonee dimensioni, in maniera tale da non creare poi, diciamo, un buco rispetto a quella che è tutta la struttura arborea di Viale dei Martiri.
Assolutamente. Assessore, approfitto della sua presenza per parlare di verde urbano, al di là insomma, di questo fenomeno su cui abbiamo fatto chiarezza dei lecci di Viale dei Martiri, perché alla luce dell'ordinanza adottata anche dal comune di Bassano del Grappa, come da tanti altri comuni dell'area, quella del risparmio delle risorse idriche, al di là di questo tutto il Veneto sta vivendo un periodo di difficoltà legato proprio all'emergenza siccità. Per quello che riguarda il verde urbano, come fa un comune come Bassano del Grappa a riuscire un po' a far fronte alle necessità delle piante, ma anche insomma, alle difficoltà del periodo? Insomma, come verrà curato, trattato il verde pubblico in questo periodo? È un tema che è diventato un tema caldo, nel senso proprio anche della stagione in cui ci troviamo. Siamo penso tutti scioccati dalle immagini che abbiamo visto dei fiumi che sono in secca. Io credo di non aver mai visto immagini di un fiume Brenta così in sofferenza come quelle che abbiamo visto nei giorni scorsi. Pertanto è chiaro che le amministrazioni comunali devono dare il loro segno con delle ordinanze precise volte proprio al risparmio e alla tutela di quella che è l'acqua, che è un bene che dobbiamo assolutamente tutelare. È chiaro che poi di contro ci troviamo ad avere comunque un patrimonio arboreo che va preservato, perché il benessere dei cittadini, il benessere della città passa proprio attraverso quelle che sono le piante che in qualche maniera mitigano gli effetti ovviamente del calore, gli effetti climatici. Queste calure, voglio dire, trovano mitigazione solo attraverso ovviamente piante di un certo tipo, vanno preservate e vanno curate. È chiaro che però a un certo punto dovremo fare una scelta se le condizioni meteorologiche non vanno nelle condizioni tali per cui è necessario continuare a provvedere attraverso l'acqua potabile, dare da bere alle piante. A un certo punto molto probabilmente dovremo anche fare la scelta di diciamo, curare e certificare e continuare a contribuire alla vita degli esemplari più importanti, magari qualche aiuola, però dovremo pensare anche di vederla secca e questo sarà ovviamente inevitabile. Con la nostra partecipata SIS stiamo valutando ovviamente anche dei sistemi di raccolta e di captazione dell'acqua in maniera tale che l'anno prossimo potremo godere di una riserva idrica raccolta magari nelle stagioni della pioggia, ma nel periodo primaverile, in maniera tale da garantire dell'acqua che non arrivi dall'acquedotto, ma arrivi ovviamente da riserve che abbiamo messo da parte. Ecco, tutto molto chiaro, Assessore. Prima di salutarla, tocchiamo un altro tema, riguarda il caso San Lazzaro. Insomma, tutti i nostri telespettatori conoscono quello che sta succedendo nel quartiere bassanese, in un'area insomma di forse l'ultima area di campagna del comune di Bassano del Grappa. Oggi, questa sera, è prevista una commissione importante per andare a definire meglio il futuro di quell'area. L'amministrazione comunale cosa ha intenzione di fare, come si sta muovendo? Questa sera, in occasione della commissione consigliare, la terza commissione consigliare, che prepara gli argomenti che andranno in consiglio comunale la settimana prossima, quindi alcuni permessi di costruire convenzionati, in quell'occasione sarà l'occasione per mostrare ai gruppi consigliari i progetti che sono arrivati in riferimento proprio a quella grande area. In questa occasione sarà l'occasione per spiegare quelle che sono le ragioni e ovviamente le opinioni dell'amministrazione in merito a tutto l'intervento, consapevoli delle criticità della zona sia dal punto viabilistico ma anche dal punto di vista paesaggistico e naturalistico. Quindi oggi ci sarà un confronto aperto con tutti i consiglieri, verranno mostrati i progetti e in qualche maniera andremo a dare le indicazioni su quella che è la nostra opinione in riferimento a tutta quell'area. E quindi noi adesso ringraziamo l'assessore all'ambiente, l'assessore all'urbanistica di Bassano del Grappa, Andrea Viero. Grazie Assessore per essere stato in nostra compagnia. Noi ci prendiamo un minuto di pubblicità perché insomma abbiamo ancora tante cose da raccontarvi, abbiamo ancora notizie di cronaca e di attualità da approfondire insieme e poi vi ricordo sia sul tema San Lazzaro che insomma sul verde pubblico, siccità e quant'altro, l'edizione serale di TG Bassano e di TG Vicenza andrà a approfondire e dare ulteriori dettagli a queste informazioni. Grazie, a fra poco. Ben ritrovati a Focus TG, sono da poco passate le 13, questo significa che abbiamo ancora
una mezz'oretta per parlare di tanti temi, dalla cronaca all'attualità, al turismo, alla sanità, ma iniziamo subito collegandoci con il nostro collega Filippo Fois, perché insomma è tempo di bilanci per quello che riguarda l'attività della Guardia di Finanza a Venezia. Ci racconta tutto sul posto proprio Filippo Fois. Sì, buongiorno da Venezia, siamo nella sede della Guardia di Finanza, al mio fianco il generale Giovanni Mainolfi che ha appena illustrato quella che è stata l'attività degli ultimi 17 mesi della Guardia di Finanza. Un'attività molto importante perché è cambiato qualche cosa, diciamo è stato fatto un passo avanti in quelle che sono le modalità di indagine e oggi abbiamo visto i risultati. Esattamente, la pandemia ha comportato dei cambiamenti sostanziali nel nostro vivere quotidiano e necessariamente si è reso corrispondentemente un obbligato per noi cambiare i nostri paradigmi operativi, e questo abbiamo fatto volgendo anche un occhio alle nuove tecnologie, le quali si sono dimostrate di straordinaria utilità e gli effetti sono assolutamente proficui e soddisfacenti. Come funziona questo nuovo sistema? Innanzitutto si tratta di un sistema di analisi di rischio che mira alla conoscenza. È un sistema di analisi di rischio che guarda le problematiche non singolarmente prese, ma le guarda come sistema. Parlare di sistemi significa mettere assieme un insieme di cose in maniera coordinata. Ecco, il sistema di analisi di rischio mette a sistema e quindi guarda contemporaneamente i diversi fattori che costituiscono l'ambiente esterno. Riesci a farci un esempio, giusto per far comprendere a tutti? Beh, un esempio è abbastanza semplice. Se c'è un nuovo negozio che si apre sotto casa nostra e all'improvviso apre con dei prodotti mirabolanti e noi vediamo che per lungo tempo nessuno entra in quel negozio, dobbiamo chiederci come fa a mantenersi. È un benefattore? È un esibizionista? Probabilmente no, ci sarà qualche ragione. Quando la Guardia di Finanza, grazie a questo sistema, si accorge che quel negozio che è aperto, che visivamente non ha mai esitato merci, invece ha realizzato dei volumi d'affari, bene, si tratta di volumi d'affari fatti solo sulla carta, generati sulla carta. Il sistema quindi ci dà un warning che attiva i nostri controlli e quindi noi siamo in grado di capire che lì è tutto un bluff, che ci sono fatture per operazioni inesistenti. Questo sistema poi è stato applicato naturalmente in diversi ambiti, a partire da quello che è il riciclaggio, per esempio, della criminalità organizzata. Sì, è un sistema assolutamente performante che guarda in quanto sistema a tutto lo spettro operativo della Guardia di Finanza. Ci è servito per intercettare fenomeni di violazione in materia di reddito di cittadinanza, in materia di riciclaggio, in materia di evasione fiscale, in materia di infiltrazione di criminalità organizzata, in materia di indebita percezione di spesa pubblica, di bonus facciate e quant'altro. È un sistema complesso che serve proprio per affrontare e fronteggiare i complessi fenomeni che la realtà ci pone. La performance poi si è vista con i dati che lei ha illustrato poco fa nel corso della presentazione appunto della vostra attività. Sì, la performance è stata assolutamente straordinaria. In materia di riciclaggio è stato uno degli esempi a cui prima mi riferivo, ci ha consentito di elevare i nostri sequestri in materia di antiriciclaggio, per esempio, da poco più di 100.000 euro del 2019 ad oltre 200 milioni del 2021, il che è una cosa strabiliante che dimostra e valida la bontà del sistema, perché uscendo dall'ottica del singolo caso e guardando il caso come un sistema all'interno di un sistema si riescono a cogliere elementi e fattori che altrimenti si sarebbero persi. Dal punto di vista nazionale è uscita ieri la notizia che i bonus per l'edilizia nell'attività della Guardia di Finanza, insomma, si sono registrate truffe per 4,5 miliardi, credo, a livello nazionale. In Veneto com'è la situazione? In Veneto la situazione è assolutamente in linea con quello che è avvenuto a livello nazionale. Noi ad oggi abbiamo accertato oltre 300 milioni di crediti fittizi generati solo cartolarmente, però abbiamo in cantiere delle attività che si chiuderanno a brevissimo
che eleveranno di molto questo dato, quindi assolutamente il Veneto è in linea con le altre regioni. Ecco, devo dire ancora una volta che in questo ambito il nostro sistema di analisi è stato di grandissimo ausilio e quindi è un altro aspetto per cui il sistema viene validato dalla realtà, sono i fatti che ne attestano e ne testimoniano la bontà. È il fenomeno più preoccupante tra quelli che avete trattato quest'anno? Cosa che vi preoccupa di più? Diciamo, cosa è in cima ai suoi pensieri? In cima ai miei pensieri c'è la tutela della legalità innanzitutto, la tutela della legalità che significa assicurarsi sul futuro, significa acquistare una polizza per il futuro. Se non c'è legalità non ci può essere futuro e questa legalità noi la decliniamo in più direzioni, la decliniamo dal punto di vista imprenditoriale perché legalità nel mondo dell'impresa significa equanimità nella concorrenza, significa libera concorrenza. Se non c'è legalità evidentemente c'è qualcuno che prevarica altre imprese e questo significa creare disoccupazione, significa effettuare delle pressioni artificiose sui prezzi, il che significa danno per il consumatore, significa danno per il sistema economico, significa minore sviluppo. Ecco perché sono importanti queste cose. Ultima domanda generale, perché lei ha anche sottolineato come spesso abbiate a che vedere, diciamo, con soggetti di varie nazionalità, siano cinesi, russi o pakistani. In questo caso è più difficile anche fare i tracciamenti, per esempio, del denaro che arriva. Innanzitutto noi non siamo razzisti, quindi per noi sono tutti cittadini. Per la difficoltà di rintracciare chiaramente il capitale di partenza. No, proprio a questo mi volevo riferire. C'è obiettivamente una difficoltà nel tracciare le fonti, ma al tempo stesso è un vantaggio perché quando non si riesce a tracciare la fonte, evidentemente se la controparte non riesce a fornire una legittimità a quel denaro, a quelle risorse di cui dispone, evidentemente è più agevole immaginare che si tratti di risorse illecite. Quindi diciamo la catena di indagini per verificare la bontà, la legittimità di quella ricchezza si accorcia tutto sommato, quindi è uno svantaggio ma è anche un vantaggio per certi versi. Noi ringraziamo il generale Giovanni Mainolfi, comandante della Guardia di Finanza della Regione Veneto, e da Venezia vi restituiamo la linea. Grazie a Filippo Fois e al suo ospite. Noi andiamo avanti, parliamo di temi sindacali, ci spostiamo nel Bassanese perché arrivano buone notizie per i lavoratori della Brenta PCM. Tirano un sospiro di sollievo i 120 dipendenti della Brenta PCM di Colceresa. È stata infatti formalizzata la cessione dell'azienda alla Work Plastics SRL, una firma che mette la parola fine su una delicata trattativa iniziata nel mese di marzo e che ha visto i lavoratori scendere in strada e manifestare per chiedere di salvare una realtà imprenditoriale leader nel settore dell'automotive. Giovedì scorso l'incontro tra le parti con la partecipazione anche dei rappresentanti della Regione Veneto, oltre ai sindacati CGIL, CISL e UIL. Lunedì la sottoscrizione del contratto con la vendita dell'azienda che garantirà continuità occupazionale e produttiva alla storica realtà di Molvena. Cambiamo argomento, si chiama Sì Bonus ed è la piattaforma delle Camere di Commercio a disposizione di cittadini e imprese per evitare di pagare di tasca propria buona parte dei costi per i lavori eseguiti. La piattaforma è a disposizione di cittadini ed imprese e consente un mercato libero. In pratica, se un cittadino ha un credito nei confronti dello Stato per un lavoro fatto grazie principalmente al bonus 110, lo può mettere nella piattaforma e dall'altra parte trovare un acquirente che acquista il prezzo che decide il venditore. Se io ho 10.000 euro di credito, posso metterlo a 8.000, 8.500, se dall'altra parte trovo un creditore che acquista questo credito, posso avere subito la mia liquidità e nello stesso tempo quell'acquirente può pagare le tasse che deve nei confronti dello Stato in maniera diretta. Un modo semplice per non rischiare di pagare di tasca propria buona parte dei lavori eseguiti e soprattutto bypassando le poste, bypassando il sistema bancario, il sistema assicurativo. Cioè è un contatto diretto sostanzialmente tra il cittadino che fa i lavori a casa sua e chi acquista questo credito d'imposta che può compensare con le imposte che deve pagare lui allo Stato. Abbiamo fatto un conto che oggi ci sono circa
a livello nazionale, guardando i bilanci, 50 miliardi di imposte che devono essere pagati allo Stato dalle imprese e c'è liquidità nelle imprese per 300 miliardi. Uno strumento, questo, partito nei primi mesi dell'anno, ma che per il momento non ha trovato adesione, soprattutto da parte delle imprese. Si ha l'impressione che sia un sistema che è troppo facile, e quando le cose sono troppo facili vuol dire che c'è un trucco sotto. Non c'è nessun trucco, perché tutti i crediti che vengono messi nella piattaforma sono crediti certificati dai dottori commercialisti, da professionisti, e quindi sono perfettamente cedibili e perfettamente acquistabili. Ed ancora il presidente Mario Pozzi ha spiegato che da Roma il sistema bonus presto potrebbe sparire. Il 110% ha rimesso in moto l'edilizia, ma ha anche creato tante criticità. Il primo è quella di avere introdotto, favorito l'accesso al mercato edilizio di imprese che si sono inventate. Noi ne abbiamo classificate circa 140 nella provincia trevigiana, imprese nate dal nulla. Non solo, ma i prezzi di alcuni materiali sono schizzati alle stelle in poco tempo e questo ha creato danni al mercato. Economia e mondo del lavoro, queste tematiche ci permettono di introdurre il prossimo servizio, perché parliamo di criticità, di un momento difficile che stanno vivendo tante attività commerciali a partire dalle edicole. Ebbene, il 30 giugno chiuderà una delle più antiche e conosciute edicole di Padova. Ci racconta tutto il nostro collega Federico Fusetti. Una situazione difficile per le edicole di Padova, molte sono costrette a chiudere, c'è una difficoltà oggettiva nell'andare avanti. Una delle edicole che sta per chiudere, che chiuderà proprio il 30 giugno, quindi la scadenza si sta avvicinando, è questa di via Emanuele Filiberto. La vediamo un po' triste però. Molto triste veramente. Dopo 4 generazioni bisogna lasciarla, c'è un sacrificio enorme, c'è una crisi grandissima. E all'inizio andava bene? Sì, facciamo bei soldi all'inizio, dopo la tecnologia nuova ci ha mandati in crisi perché la gente leggono più online o hanno abbonamenti e noi... Ha provato a tener duro ma non è possibile. Ho provato per 9 anni, sono emozionata, scusate. No signora, capisco. Perché... mi dispiace veramente, ma non posso andare avanti. 700 di luce. Ecco, questa penso sia stata proprio la goccia che ha fatto traboccare il vaso, cioè una bolletta... No, sì, prima a febbraio e marzo 5,20, aprile-maggio 7,20 e l'ultima adesso 520. Cioè non si può andare avanti. Tanti clienti anche, penso affezionati, che da tanti anni sono qui con lei. No, però adesso leggono online o il computer. Cioè... Quindi solidarietà, sono dispiaciuti, però insomma anche loro non comprano i giornali. Ho detto ma neanche €1 al giorno non avete speso. E si può vendere un'edicola così? No, non ci sono più licenze adesso, non ci sono più. Ho voluto regalarla a tanti e non vogliono perché non vuole fare il sacrificio di alzarsi alle 5:30 del mattino. Ceramica artistica, anche questo è un settore in forte crisi e allora sono tanti appunto gli artigiani, i maestri, i ceramisti che chiedono aiuto alla Regione. Negli ultimi 7 mesi abbiamo consumato 150.000 metri cubi di gas, pari a 173.000 euro. Nei primi 7 mesi dell'anno scorso, invece, gli stessi mesi, ci troviamo con un aumento di 116.000 euro. Ancora lontana una vera e propria ripartenza per numerose attività artigianali d'eccellenza del territorio, una su tutte la ceramica. Costi lievitati di energia, gas, batterie prime che lasciano un margine minimo di crescita agli imprenditori. I tanto sbandierati aiuti promessi da Roma e da Venezia restano appunto solo una promessa. A parte un ristoro con il credito d'imposta che si aggira sul 25% per gas, 20% per elettricità, ma questo non basta. E i famosi 5 milioni di euro per ceramica e vetro artistici? Sentite che fine hanno fatto. Per noi non ne vedremo neanche un euro per il fatto che bisogna avere la sede nell'isola di Murano. È una presa in giro, insomma, ecco, bisogna dire la verità. Bisognerebbe avere un pochino l'attenzione, specialmente della Regione, visto che abbiamo
un prodotto di eccellenza, diciamo, ecco, che facessero qualcosa. Non è tutto. Quando ci sono stati i primi aumenti a ottobre-novembre, la Regione Veneto ha stanziato 3 milioni di euro per il caro bollette. La ceramica niente. Abitiamo in provincia di Vicenza, è un comune del Veneto, sicché hanno dato un contributo per il gas perché è indispensabile per la cottura del vetro, ma anche per la ceramica è indispensabile per la cottura della ceramica. Una disparità di trattamento tra vetro e ceramica artistici che pesa. Mariano Venzo lancia un appello proprio alla Regione Veneto. Non abbiamo mica solo, non so io, le montagne, lo sci, il prosecco, le ciliegie, abbiamo anche la ceramica, insomma. Ho l'impressione, che non è solo mia ma anche dei miei colleghi, che proprio siamo dimenticati, insomma, ecco. Poi in concreto si fa poco, capito? Adesso voltiamo pagina, parliamo di turismo e ci spostiamo a Venezia. Chi sono i turisti che affollano la città? La composizione è sicuramente variegata, ma è possibile tracciarne un identikit tipo? Ebbene, ce ne parla l'antropologo Duccio Canestrini. L'antropologia del turismo tratta il tema del rapporto tra gli indigeni e i forestieri, quindi tra i residenti e i visitatori, un rapporto che spesso è complesso. Duccio Canestrini è un antropologo, si occupa cioè della scienza che studia l'essere umano e in una città come Venezia, attraversata dal passaggio di 24 milioni di visitatori l'anno, lo studio può concentrarsi su una particolare tipologia del genere umano. Sì, esiste Homo touristicus, lo siamo tutti alla fine noi turisti, e spesso c'è un uso ludico, ricreativo di questa destinazione, Venezia, un consumo della destinazione e ignorando i problemi veri della città. Può prevalere un'idea della città Luna Park, no? Della città Venice Land come Disneyland, perché il turismo è anche un momento di ricreazione, di liberazione dalle costrizioni lavorative, quotidiane. Una ricreazione che può degenerare in quei fenomeni che a Venezia sono oramai universalmente noti come turismo cafone. Venezia credo che abbia la responsabilità non solo di ritrovare la sua identità, ma anche di comunicarla, perché queste persone hanno il diritto e il dovere di conoscerla. È possibile trovare, diciamo, un punto di coabitazione tra turisti e residenti, oppure con questi numeri è impossibile? I numeri sono importanti, c'è una capacità di carico che nel caso di Venezia è stata superata e bisogna ritrovare un nuovo equilibrio. E restiamo a Venezia perché l'enorme diffusione delle case affittate ai turisti approda niente meno che in Parlamento. Noi siamo a oltre 8.000 locazioni turistiche a Venezia, senza contare gli abusivi che sono valutati nel 30-40%. Significa che a Venezia è impossibile trovare un appartamento in affitto. Ripeto, per risolvere ed affrontare seriamente il problema è necessario un mix di azioni, di cui però la disciplina delle locazioni ad uso turistico è fondamentale. Assegnare al Comune la facoltà di regolamentare le affittanze turistiche partendo dalla consapevolezza che la trasformazione del patrimonio residenziale in alloggi turistici è oramai fuori controllo e ha provocato lo spopolamento di Venezia. L'emendamento Pellicani al decreto legge 50 del 2022 intende trovare un punto di equilibrio tra l'esigenza di tutelare la residenza e il diritto a svolgere l'attività di locazione turistica. Nessun divieto, nessun obbligo, ma dà la facoltà al Comune di Venezia di disciplinare le locazioni turistiche. Come? Prevedendo la possibilità di rilasciare, subordinare la locazione a un rilascio di un'autorizzazione quando la situazione è esplosiva, come è esplosiva in tante zone della città, oppure di introdurre un limite temporale alla locazione turistica, quello che avviene in tutta Europa. Avviene a Barcellona, avviene ad Amsterdam, avviene a Berlino, avviene a Ginevra, avviene a New York. Le locazioni turistiche selvagge sono state indicate dal prefetto di Venezia Vittorio Zappalorto alla Camera dei Deputati come il problema numero 1 in un quadro già di per sé preoccupante di sfruttamento turistico incontrollato che pervade ogni angolo della città.
La regolamentazione proposta da Pellicani ha raccolto consensi bipartisan anche al Comune di Venezia. Se facciamo fronte comune su questo, nel giro di un paio di settimane diventa legge dello Stato, che non vuol dire introdurre un divieto, ripeto, ma significa disciplinare un settore che è senza regole. Adesso la sanità, ci spostiamo nell'ULSS 7 che sta lavorando secondo un atto che, pensate, non è mai stato approvato dalla Regione e ci si chiede se l'organizzazione varata dal direttore generale dell'ULSS 7, Carlo Bramezza, non sia addirittura da annullare. L'ULSS 7 Pedemontana sta lavorando con un atto di indirizzo non approvato dalla Regione del Veneto. Su questo, visto che nessuno ha smentito le durissime accuse lanciate dal vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco, pare che non ci siano dubbi. Allora, questo vuol dire che il tecnico, ovvero il DG Carlo Bramezza, sta operando senza l'approvazione della parte politica che, vogliamo ricordarlo, l'ha nominato. Anzi, in alcuni casi, come nella clamorosa gestione del passaggio di senologia dal San Bassiano al Sant'Orso, Bramezza sta lavorando in aperto contrasto con quanto deciso dalle schede regionali. Sentite cosa aveva detto Nicola Finco nel nostro telegiornale del 21 giugno. Siccome questo atto aziendale non rispecchia la programmazione fatta dal Consiglio regionale, spero e mi auguro che quanto prima questo atto aziendale venga respinto. Già, è decisamente interessante capire cosa possa accadere in questa situazione. L'atto aziendale, modificato dal DG Bramezza il 31 dicembre del 2021, doveva essere approvato dalla Regione entro 60 giorni. Di giorni ne sono passati quasi 180 e questa approvazione non è arrivata. Eppure l'ULSS 7 ha continuato a navigare secondo indicazioni che, a conti fatti, non sono avvallate da chi ha incaricato il DG di organizzare l'azienda sanitaria. E quindi qualcuno potrebbe chiedere perché tutte le decisioni prese, senologia inclusa, non vengano immediatamente annullate e non venga ripristinato quel che c'era prima della modifica. Anzi, qualcuno dovrebbe chiedere che tutte le decisioni vengano annullate, perché, lo ricordiamo ancora, il tecnico nominato da chi è stato eletto dai cittadini deve rendere conto alla politica e quindi, di conseguenza, proprio ai cittadini. Altrimenti può succedere questo. Però il tecnico non deve mai superare il ruolo della politica. E siccome io sono una delle persone che credono ancora nella politica, nel ruolo e nella funzione che ha, siccome le scelte amministrative le fa chi ha un consenso del territorio e chi viene eletto, non trovo logico e rispettoso che un direttore generale faccia delle scelte senza rispettare la volontà politica. Restiamo a parlare di sanità, tocchiamo un argomento sicuramente delicato come quello dei melanomi e dei tumori alla pelle. L'ULSS 1, quindi ci spostiamo a Belluno, e l'Università di Padova hanno lanciato un importante progetto. Dove c'è sole c'è questo fattori di rischio. Dobbiamo anche in montagna imparare a proteggerci, a guardarci, ad essere attenti per evitare che questo melanoma possa in qualche modo prendere sopravvento. I dati epidemiologici presentati dall'Università di Padova lo dimostrano con chiarezza. Nell'ULSS 1 Dolomiti vi è un'incidenza di melanomi superiore alla media regionale, un primato tutt'altro che invidiabile, ma che si riscontra anche in altri territori dell'arco alpino, dove probabilmente la percezione del rischio legato all'esposizione solare è meno marcata, ma i raggi solari sono più intensi. Quello che si assiste nell'USL 1 è un aumento ancora più alto, nel senso che abbiamo dal 1990 al 2018, che sono gli anni per cui è stato calcolato questo trend, un aumento percentuale annuo degli uomini del 5,8% e nelle donne di 4,1% annuo. Insomma, una questione culturale che però è anche sanitaria, da qui il progetto dell'ULSS Dolomitica con l'Ateneo Patavino. La maggior parte dei melanomi riscontrati interessa il volto, parte che resta scoperta durante le escursioni d'estate o gli sport invernali. Da un sondaggio telefonico fatto per ora su un piccolo campione di residenti in ULSS Dolomiti si è evidenziato come più della metà dei bellunesi non usi creme protettive prima di esporsi al sole, un'abitudine che va cambiata radicalmente. Questo tumore comunque, se diagnosticato in fase precoce, è un tumore che garantisce una buona sopravvivenza. Quindi l'altro messaggio importante
è comunque di fare diagnosi precoce. Nuovo aumento dei contagi nel Padovano, il Covid sembra rialzare la testa. Siamo di fronte a un virus che rialza la testa, un virus che non conosciamo fino in fondo, un virus che è presente nella nostra comunità e che quindi richiede, come dire, attenzione da parte della comunità, perché se è vero allo stato attuale che i ricoveri, il peso sull'assistenza ospedaliera non è importante, è altrettanto vero che non sappiamo come appunto possa svilupparsi la situazione. Ricordo che i ricoverati con sintomatologia grave sono ricoverati che non hanno fatto la vaccinazione. Il Covid rialza la testa in Veneto e a Padova. Nelle ultime 24 ore sono aumentati del 70% i nuovi casi rispetto ad una settimana fa. Hanno superato quota 6.000 i casi attualmente positivi in tutta la provincia. I medici chiedono prudenza e soprattutto di continuare ad usare la mascherina in situazioni di assembramento. Sul fronte ricoveri la situazione è stabile, 52 le persone presenti in azienda ospedaliera, ben l'80% sono cosiddetti Covid per caso, solo 10 invece sono ricoverati per gli effetti del virus. Intanto l'azienda ospedaliera si organizza per fornire servizi più efficienti per i pazienti complessi. Sono operativi da qualche giorno 12 case manager, infermieri specializzati per seguire i pazienti che necessitano di un approccio multidisciplinare che riguarda più reparti. Le faccio un esempio concreto. Un paziente chirurgico complesso ha bisogno di fare una serie, stiamo parlando di quelli più complicati naturalmente, ha bisogno di fare probabilmente tutta una serie di esami complicati. Ecco, Doppler, l'attacco, mezzi di contrasto, ha bisogno di fare una serie di consulenze con medici specialisti, penso all'oncologo, penso al radioterapista, oltre al chirurgo naturalmente. Allora si è riscontrato che avere una persona competente, quindi infermiere competente molto sul piano relazionale, perché ha a che fare anche con persone, con i propri familiari, facendo un po' da angelo custode, assomma tutti questi contributi singoli e poi offre un servizio personalizzato, proprio tagliato su misura del paziente. E questo era il nostro ultimo servizio per l'edizione giornaliera di Focus TG. Nel ricordarvi gli appuntamenti serali con TG Bassano e TG Vicenza, con tutti gli altri approfondimenti, non mi resta che augurarvi buona giornata. Vi ringrazio per aver scelto anche oggi di trascorrere un'ora e mezza in nostra compagnia. Buona giornata, appuntamento alle 12 di domani.